Noi proprio moltissimi Grazie No, primo Ma bella No, no, stai proprio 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 Bravo Portiere Bravo Portiere Bravo Francesco Rimani va Marco, calma Gioca Marco, gioia Bravo Bravo Francesco Così Fra Francesco Dai, dai Giù, Ale Dai, che è così Vai, Reggio Fatte vedere Stefano Dai, dai, Fra Dai, Fra Bravo Bravo Buona giornata Bravo Buona giornata Brava Grazie Bravo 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 Fa le distanze l'arbitro Marto, vai vicino Marto, guarda l'arbitro Tu non sei all'allenatore? Vabbè, stiamo bene Tu lo ricordi? L'arbitro è quello l'arbitro Tu lo ricordi? Questo è l'allenatore Alessia, parti da fuori entri Parti da fuori entri Marti Vai figli che stai solissimo Vai figli che stai solissimo Bravo Bravo Filippo Bravo Bravo Vieni Vieni Vai Vieni Mettici un pochino d'acqua Bravo Ale Bravissimo Marco Dai vieni giù No Ma dimmelo te La scarpa Mi ha legato sto scarpa Dai dai Marco Ma scusate Se l'hai la porta prima Allora ce l'hai bene Ma io stai I verde si è messa a mano Bravo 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 Basta che si la dà Guarda io bravo Chiudete Oh Oh Vai Oh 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 Sì, è vero, è vero, è vero. Sì, ma ogni tanto fischia però, Lello. Ma non hai fatto male, Francesco, che piangere così. Bisogna che guardi la partita. Non fai lo stupido, capito? Ogni tanto fischia. Alessà, Alè, spingi, ok? Spingi. Bravo, tra, bravo. Bravo, fra, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, portiere. Bravissimo, bravissimo il portiere. Gran parola. E che fa Sporo Stefano? Balla così veloce, pure tu. E che vuole mai come vuole? Maiale che tu ha. Dai, dai, dai. Gol, gol. Due pari, due pari. Un gesto di stizza, Francesco come me. Guarda il tempo. Perché è contento Francesco, perché è contento. Ha scaricato. Bravo. Bravissimo. Bravo. Non te la fa Fregazzi. Dai, dai. Bravo, finisco. Che porta. Dai, finisco. Dai, brava ragazzi. Dai, fra. Gira e tira. Via con la palla. Vai, resta. Ecco il gol. Grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 Filippo! Vedi come hanno cambiato Filippo di partire, vedi che gioca sempre più dietro Filippo e manda Ale a pressapire il centrocampista perché abbiamo sempre sofferto, quell'anti giocano sempre con una punta sola Fatti bene Stefano, fatti bene! Bravo Ale! Bravo Ale! Bravo Ale! Dai, bravo! Dai! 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 Bravo! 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 Dai Jack! Dai Jack! Dai Jack! Dai Jack! Dai Jack! Bravo! Cambia gioco! Grande strada! Vai! Gioco a Priscola! Bravo! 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 Grazie! Benissimi! Benissimi! Clota! Di vegliela! E' alaz look di prima gente! He... ... Kalini! bravo giorgio bravissimo bravo bello buono bravissimo vai essa fatte vedere un golino su grande già bravo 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 bravissimo bravo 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 no, perché stava per te non ce l'ha, non ce l'ha bravo, va bene bravo no, bravo no, bravo no bravo no, bravo no, bravo no bravo no, bravo no, bravo no, bravo no forza ragazzi dai a gemmi come c'è adesso Grazie a tutti. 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 Andiamo a far culo noi, non due? Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. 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 a tutti.